Ci sono adesso molte problematiche che riguardano gli agricoltori. Una di quelle più nuove e più sentite è probabilmente l'IMU. L'IMU è una spada di Damocle che pende sulle teste degli imprenditori agricoli, perché chiaramente arriva in un momento dove le aziende agricole sono in grande difficoltà e chiaramente pensare che le aziende possano avere un appesantimento anche di 400, 500, 600% in più rispetto a quello che era negli anni passati diventa veramente un rischio vitale per le imprese agricole. E a oggi, da calcoli nostri, circa un terzo delle imprese agricole rischiano la chiusura con l'avvento dell'IMU. Quello che noi chiediamo è che sicuramente l'IMU venga applicata in maniera differenziata, perché non possiamo penalizzare ulteriormente quelle che sono le imprese agricole attive, le imprese agricole che vivono essenzialmente, esclusivamente di agricoltura. Questi agricoltori professionali devono essere trattati in maniera differente da chi comunque il terreno ce l'ha come bene rifugio, ma sul quale non deve vivere, e quindi le aliquote devono essere sicuramente commisurate con quello che è la realtà di quell'azienda, con gli scopi di quell'azienda. Le aziende del nostro territorio stanno oggi producendo dei prodotti che ci fanno grandi all'estero, quindi il Made in Italy italiano agroalimentare è l'unica voce in ascesa. Che cosa possono fare le istituzioni locali per venire incontro agli agricoltori polesani in questa situazione? Dobbiamo ricordare che 0,38 dell'IMU sui terreni viene trasferita a Roma, quindi non è vero che tutta rimane nelle casse comunali. È importante quello che i comuni possono fare, è fondamentale, perché pensare di differenziare un'aliquota deve essere fondamentale da parte degli amministratori, perché in questo modo sicuramente riescono a far chiarezza in un'imposta municipale poco chiara, applicata in maniera frettolosa e poco precisa. Dall'altra parte i fabbricati rurali va applicata l'aliquota minima se questo balzello non verrà eliminato, tenendo in grande considerazione che in provincia di Rovigo sono 13.000 i fabbricati rurali che dovranno essere obbligatoriamente accatastati entro ottobre, quindi già il costo dell'accatastamento è un costo molto importante. Solo una volta che vi sarà fatto l'accatastamento e quindi tutti i fabbricati saranno all'urbano, riusciremo a capire veramente quello che sarà il gettito. Ad oggi tutti i calcoli che vengono fatti sono su gettiti presunti, quindi la mia paura è che vi siano domani degli extra gettiti, i quali magari nel frattempo hanno fatto chiudere, molte aziende hanno cessato la loro attività, e quindi chiaramente ci troviamo per strada aziende agricole che hanno chiuso i battenti e dall'altra parte magari delle risorse extra nelle casse comunali che non hanno più, a quel punto, che hanno scarsa valenza. Le aziende agricole delle nostre zone sono tutte aziende storiche che si tramandano di padre in figlio. Il ricambio generazionale quindi diventa un problema o un'opportunità? I giovani devono e sono un'opportunità, ma non solo per il sistema primario, per il settore agricolo, ma per l'intero paese, perché quando parliamo di agroalimentare, di export e di PIL in ascesa dell'export del Made in Italy, significa che comunque quella è una delle poche o sicuramente un'opportunità per il nostro paese. Dall'altra parte le imprese agricole devono assolutamente diventare imprese, sempre più imprese professionali, imprese agricole le quali riescono a stare al passo con i tempi, e i giovani chiaramente riescono a essere dinamici, riescono a essere pronti anche a rispondere alle esigenze del mercato, alle esigenze dei consumatori. Quindi sicuramente i giovani sono il nostro futuro, vanno stimolati, vanno premiati, vanno aiutati in maniera fattiva e non solo a parole. Bisogna pensare, credo che i governi precedenti hanno fatto sicuramente molto bene, pensare di mettere anche i terreni demaniali con una vendita, con una priorità forte rispetto ai potenziali acquirenti, quindi una priorità rispetto ai giovani. Questo è importantissimo.
e quindi bisogna che tutti insieme facciamo delle sinergie per cercare di mettere veramente in campo delle grandissime professionalità. Sono certo che i giovani, spesso diplomati e laureati, sapranno sicuramente rispondere in maniera positiva a queste nostre esigenze.